Ciao a tutti! Nel video di oggi vi mostrerò come rendere le app in bianco e nero su iPhone. Con il nuovo aggiornamento di iOS, sono state apportate alcune modifiche al tuo iPhone che ti permettono di rendere le app in bianco e nero. Ecco come fare, basta fare una lunga pressione su una qualsiasi app e cliccare su Gmodifica schermata Home. Una volta fatto, clicca su Gmodifica in alto a sinistra e seleziona Personalizza. Successivamente, clicca su Tinta. Quando clicchi su Tinta, vedrai un effetto che applica questo filtro alle tue app. Ora, per renderle in bianco e nero, basta spostare il cursore su Bianco. Ecco fatto, le tue app sono ora in bianco e nero sulla schermata Home. È molto facile e diretto. Se il video ti è stato utile, metti un mi piace e be' iscriviti al mio canale per altri fantastici video come questo. Grazie per la visione.